Eeeh, ecco il consolato! Oddio, si è allorato! Se solo riuscissi a trovare un parcheggio, for... Forse dovremmo rallentare un pochino, inno, inno, inno! Sciocchezza, ci sono cagasotto! Stiamo andando un tantino troppo veloce! Dico davvero, attenzione! Porchieggio perfetto! Forse ora che lei la faccia revisionare, questa bebasso! Oh no! La macchina del console generale!